Ciao a tutti ragazzi e benvenuti al mio nuovo video Oggi siamo con Stellina Che vi dirà una cosa molto molto segreta E' in... No, non stai in cinta, vero? No E' in calure Quindi è un po' scima oggi E' già, queste parole E' quindi bella, molto bella E' piccola, mia moglie E come vedete è un gatto Mi prende il dito e me lo mangia Ma sto scherzando, non me lo mangia Però guardatela che bello, mi sento È bellissima Adesso levo le piccoline Le piccoline, le piccoline Ma che occhi Guarda che bella, Gino Aia, mi fai male Mi graffia sempre Quando mi sono... Mi è graffiato Io adesso non si vede Ma mi è graffiato il braccio Una volta Perché a noi si attacca i vestiti O ha qualcosa E' paura di cadere, no? Anche per terra E quindi ha paura Si attacca Neanche ti attocchi Guarda, ecco, visto? Guardate E' usciuto Aia E' so Aia Ste unghie di me Queste parole, ancora? Ma stai giusto Oh, metti di due parole Stellina Oh, cosi? Ancora? Si, dai, si, si Dai, dai, si, si, si Ne, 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 ne Stellina Oh, la mia bambina La mia bambina Se vi piace questo gatto Mettete un grande Un grande pollice in su E iscrivetevi al mio canale Così farò il tipico video con Stellina Vero, amore? Guardatela Che bel busaggio Guardatela Piccola Vai via via Scattate via Via sto culo di me Ecco La sua cogiglia Ok, vai via Stellina E adesso si è messa qua Ecco la stellina Ecco la stellina Abbiamo chiuso la stellina Bene, se vi piace la stellina Bene, se vi piace la stellina Mettete un grande pollice in su E iscrivetevi al mio canale Ciao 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 Grazie.